Yan, magsishopping na naman tayo guys. Ito yung pinakamalaking shopping center sa dito sa Monza. Si Bellissimo. Kasama ko ngayon si Mister. Mas maraming mabibili pagkasama ko ito. Gaganda. Ito dito ay yung pinupuntahan namin ito na na 40 euro pantaloni. Sì. Ah, bello. Yan mumura lang siya. Di quality ito guys. Itong mga ito. Saka kunti lang ang gagawin nilang kasi mga kampyonaryo kung tawagin nila. Ang ganda. Io che size sarà? 48 magari? La? Size? Oh, 50 già. Così tanto? Sì. Size 50 na ang pantalon niya. E qui c'è tanti pantaloni anche qui, Al? Ah sì, meglio quello là, elegante. Io questo 50. Sì, proba quello là. Qua sono tutti 50. Ah sì. Fai da qui, da neck. Fai da round. Ma bisogna che provo. No, prova. E cosa ci provo? Aspetta, prendi questo qua. E sto facendo da... Forse va bene? Vai a provare. Anche questo è bellissimo. Guarda. Sì, elegante quello. 39,90. Sì. Vado a provare questi Prova due? anche di questo. Sì. Questi due colori. Perché tu non c'è ancora quello sopra. Stessa marca? Sì. Ma quelli non mi piacciono. Questo tipo, bello. No, quelli no. Guarda. Vabbè, ma... Bello, Han. Lo so io quello bello per te. Vabbè, intanto vado almeno per capire la misura. Vai prima quello. Di là, vero? Ah, di là? Mi sa di sì. Dove c'è quella grossa, prego. Sì. E chiedere, perché non è già cambiato già adesso. Sono già a posto. Sì. Ang dami, Gaganda. Binago nila ngayon. Ah, cambiato loro già. Prima di là. Sì, fai. Dami. Ayan o. Tignan nyo guys. 50%. €279. 50%. Ang lawak nito guys, oh. Yan. Kasi parang factory ito pati. Parang factory siya na lahat ng mga modelo, ng mga bagong modelo. Dito nila binabagsak. Ang ginagawa nila ay kaya kampyonato ang tawag diyan dahil nga
Lahat ay ano dito nilalagay. Tapos pag nabili, yun saka sila gagawa ng madaming produkto nila. $30% dito naman. Yan, 50% yan. Ang ganda guys. $30. $29.90. Cosa? Bene? Già detto io con te, sì. So tagliare io già. Provo quelli verdi, ma saranno uguali perché è stessa marca? Sì, Provo sì. per sicurezza, provando quelli. È molto elegante. Sì, sono belli. Sì, già detto con te. Sì, anche quello per dire. Provo quelli lì. Sì, meglio è provare. Che ganda, oh. Ang ganda niya. 79 euro lang. Tapos 30%. Hindi, wala siyang ano. Wala siyang discount. Kasi ano yan. Oh, elegante. Sono Sì. più leggeri questi. Va bene. Molto bene, Sì, Han. prendo questi due. Sì. Penso io prende ancora uno, Han. Vediamo. Tanto questi costano poco. 40 Dai, euro. prendi, Adesso guardiamo. perché è troppo costoso già quando altra volta. Ancora prendi 3, meglio. Difficile quando è solo quello là. Gaganda. Ito 40%. 40%. Kaya lang, dalawang kulay lang siya. Ang ganda, 40% siya. Sigwal. Ito pala yun. Dito pala nila inilipat ito. Yung sigwal na ito. 40% lang. Ang ganda ng ginawa na nila dito, guys. Magkano kaya ito? 50% ito eh. 100 na ito. Sukat na natin. Try natin. Ganda niya guys. Diba? Ganda niya.
Ganda siya guys. Diba? Ganda.